Nell'acqua, di più. Gira a destra, gira a destra. Nell'acqua. Vai lì, topolino, vai. Eccola. No, proprio non lo paga. Aspetta che gli sale sopra. Se gli sale sopra? Se gli sale sopra, magari si incazza. Io dico che si incazza. Basta che non la morda. L'importante è che non la morda. E fu così che il topo azzannò i serpenti. E se lo manca. Dai, dai, un po' di coraggio, su. Fai sto tuffo della fede. Povero. Dai, che vuoi, finire l'acqua? Adesso ti mangio il filo, perché i topi rosicchiano i fili. Guarda, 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 guarda. Sto figlio di puttana. No, ma non si tira proprio lei. No, lo caga neanche di strif. Lui non so se ha capito o meno che c'è lei di mezzo. Non credo, sinceramente. Un'altra spinta dalla natura? Dai, basta. Stanno andando, stanno andando. Ho preso. Preso. Bene. Bene, bene, al sicuro. Sì, l'ha presa la bocca. La bocca non le nuoce. Adesso lo stritola. Stai filmando tutto. Sì, adesso lo sta strizzando bene bene. Sugli organi. Come al solito, esecuzione. Impeccabile. È impeccabile se glielo metti in bocca, grazie a cazzo. L'ho tirato in testa. Siamo un po' più teneci. È vero. Scusa. To, mangia, cazzo. Dai, cazzo. Ma io non ho fame. Mangia, cazzo. Povero. Povero boy. Io direi che il topo non si muore più. Secondo me... Il topo non ce non è più tra noi. No. E finita lì soffrite. Bene. Adesso se lo studierà quei dieci minuti e poi se lo vado. Ma se lo mangia tutto intero? Siete i primi ad assistere... No, i secondi. Al gram feeding... Ah! Grazie.